Dentro la storia divina e umana della passione di Gesù ci sono tante piccole storie di uomini e di donne che sono entrati nel raggio della sua luce o della sua ombra. La più tragica di esse è quella di Giuda Iscariota. È uno dei pochi fatti attestati con uguale rilievo da tutti e quattro i Vangeli e dal resto del Nuovo Testamento. La primitiva comunità cristiana ha molto riflettuto sulla vicenda e noi faremmo male a non fare altrettanto. Essa ha tanto da dirci. Giuda fu scelto fin dalla prima ora per essere uno dei 12. Nell'inserire il suo nome nella lista degli apostoli, l'Evangelista Luca scrive Giuda Iscariota che divenne Egeneto il traditore. Dunque Giuda non era nato traditore e non lo era al momento in cui fu scelto da Gesù, lo divenne. Siamo davanti a uno dei drammi più foschi della libertà umana. Perché lo divenne? In anni non lontani, quando era di moda la tesi del Gesù rivoluzionario, si è cercato di dare al suo gesto delle motivazioni ideali. Qualcuno ha visto nel suo soprannome di Iscariota una deformazione della parola sicariota, cioè appartenente a un gruppo estremista di zeloti che usavano contro i romani il pugnale, che in latino si dice sica. Altri hanno pensato che Giuda fosse deluso dal modo con cui Gesù portava avanti la sua idea del regno di Dio e che volesse forzargli la mano ad agire anche sul piano politico. È il Giuda del celebre musical Jesus Christ Superstar, per esempio, e di altri spettacoli e romanzi recenti. Un Giuda che si avvicina a un altro celebre traditore del proprio benefattore, Bruto, che uccise Giulio Cesare per salvare la Repubblica Romana. Sono ricostruzioni da rispettare quando raggiungono qualche livello letterario o artistico, ma non hanno alcun fondamento storico. I Vangeli, le uniche fonti attendibili che abbiamo sul personaggio, parlano di un motivo molto più terra-terra: il denaro. A Giuda era stata affidata la borsa comune del gruppo. In occasione dell'unzione di Betania aveva protestato contro lo spreco del profumo prezioso versato da Maria sui piedi di Gesù, non perché gli importasse dei poveri, fa notare Giovanni, ma perché era ladro e siccome teneva la cassa, prendeva quello che vi mettevano dentro. La sua proposta ai capi dei sacerdoti è esplicita. Quanto siete disposti a darmi se io ve lo consegno? E gli fissarono 30 sicli d'argento. Ma perché, venerabili padri, fratelli e sorelle, meravigliarsi di questa spiegazione e trovarla troppo banale? Non è forse quasi sempre così nella storia e non è così anche oggi? Mammona, il denaro, non è uno dei tanti idoli, è l'idolo per antonomasia, letteralmente l'idolo di metallo fuso. E si capisce anche perché. Chi è oggettivamente, se non soggettivamente, cioè nei fatti, non nelle intenzioni, il vero nemico, il concorrente di Dio in questo mondo? Satana? Ma nessun uomo decide di servire senza motivo Satana. Se lo fa è perché crede di ottenere da lui qualche potere o qualche vantaggio temporale.
Chi è nei fatti l'altro padrone, l'antidio, ce lo dice Gesù chiaramente. Nessuno può servire a due padroni. Non potete servire Dio e il denaro. Il denaro è una definizione di Shakespeare questa, è il Dio visibile, a differenza del vero Dio che è un Dio invisibile. Mammona è l'antidio perché crea un universo spirituale alternativo, cambia l'oggetto e le tre virtù teologali, fede, speranza e carità. Si attua una sinistra inversione di tutti i valori. Tutto è possibile a chi crede, dice la scrittura, ma il mondo dice tutto è possibile a chi ha il denaro. E a un certo livello tutti i fatti sembrano dargli ragione. L'attaccamento al denaro, dice Paolo nella prima lettera a Timoteo, è la radice di tutti i mali. Dietro ogni male della nostra società c'è il denaro, o almeno c'è anche il denaro. Esso è il Moloch di biblica memoria, questa divinità filistea, a cui venivano immolati giovani e fanciulle, o il dio azteco, a cui bisognava offrire ogni giorno un certo numero di cuori umani. Cosa c'è dietro il commercio della droga, che distrugge tante vite umane, tante giovani vite umane? Dietro lo sfruttamento della prostituzione, il fenomeno della mafia, la corruzione politica, la fabbricazione e il commercio illegale delle armi e perfino la cosa più terribile a dirsi, dietro la vendita di organi umani tolti ai bambini. E la crisi finanziaria che il mondo ha attraversato e che questo Paese sta ancora attraversando non è dovuta in buona parte all'esecranda bramosia dell'oro, auris sacra fames, diceva Virgilio, da parte di alcuni pochi? Giuda cominciò con sottrarre qualche denaro dalla cassa comune. Dice niente questo a certi amministratori del denaro pubblico? Ma senza pensare a questi modi criminali di accumulare denaro, non è già scandaloso che alcuni percepiscano stipendi e pensioni 50 o perfino 100 volte superiori a quelli di chi lavora le loro dipendenze e che alzino la voce quando si profila l'eventualità di dover rinunciare a qualcosa per una maggiore giustizia sociale? Negli anni 70 e 80, per spiegare in Italia gli improvvisi rovesciamenti politici, i giochi occulti di potere, il terrorismo e i misteri di ogni genere da cui era afflitta la convivenza civile, si andò affermando l'idea quasi mitica dell'esistenza di un grande vecchio, così veniva chiamato, il grande vecchio. Cioè un personaggio scaltrissimo, potente, che da dietro le quinte avrebbe mosso le fila di tutto per fini a lui solo noti. Questo grande vecchio esiste davvero, non è un mito, si chiama il denaro. Come tutti gli idoli, il denaro è falso e bugiardo. Promette la sicurezza e invece la toglie, promette libertà e invece la distrugge. San Francesco d'Assisi descrive con una severità insolita in lui la fine di una persona vissuta solo per aumentare il proprio capitale. Si avvicina, dice, la morte, si fa venire il sacerdote. Questi chiede al moribondo: vuoi il perdono di tutti i tuoi peccati? E lui risponde sì. E il sacerdote: sei pronto a soddisfare i torti commessi restituendo le cose che hai frodato ad altri? Ed egli: non posso. Perché non puoi?
perché ho già lasciato tutto nelle mani dei miei parenti e amici. E così egli muore, conclude San Francesco, impenitente, e appena morto i parenti e gli amici dicono tra loro: maledetta l'anima sua, poteva guadagnare molto di più e lasciarcelo, e non l'ha fatto. Quante volte di questi tempi abbiamo dovuto ripensare a quel grido rivolto da Gesù al ricco della parabola, che aveva ammassato beni a non finire e si sentiva sicuro per il resto dei suoi anni. Stolto, questa notte stessa l'anima tua ti sarà ridomandata, e quello che hai preparato di chi sarà? Uomini collocati in posti di responsabilità, che non sapevano più in quale banco o paradiso fiscale ammassare i proventi della loro corruzione, si sono ritrovati sul banco degli imputati o nella cella di una prigione, proprio quando stavano per dire a se stessi: ora godi, anima mia. Per chi l'hanno fatto? Ne valeva la pena. Hanno fatto davvero il bene dei figli e della famiglia, se è questo che cercavano, o non hanno piuttosto rovinato se stessi e gli altri? Il Dio denaro si incarica il più delle volte di punire lui stesso e i propri adoratori. Il tradimento di Giuda, venerabili padri, fratelli e sorelle, ahimè, continua nella storia, e il tradito è sempre Gesù. Giuda vendette il capo e i suoi seguaci vendono il suo corpo, perché i poveri sono membra di Cristo. Tutto quello che avete fatto a uno solo di questi miei fratelli più piccoli, l'avete fatto a me, ha detto Gesù. Ma il tradimento di Giuda non continua solo nei casi clamorosi che ho cercato di evocare. Sarebbe comodo per noi pensarlo, ma non è così. È rimasta famosa l'omelia che tenne un giovedì santo nel 1958 Don Primo Mazzolari, in un piccolo paesino. Una predica intitolata Nostro fratello Giuda. Lasciate, diceva ai pochi parrocchiani che aveva davanti, che io pensi per un momento al Giuda che ho dentro di me, al Giuda che forse anche voi avete dentro di voi. Si può tradire Gesù anche per altri generi di ricompensa che non siano i 30 denari. Tradisce Cristo chi tradisce la propria moglie o il proprio marito. Tradisce Gesù, il ministro di Dio, infedele al suo Stato, o che invece di pascere il gregge pasce se stesso. Tradisce Gesù chiunque tradisce la propria coscienza. Posso tradirlo anch'io in questo momento, e la cosa mi fa interiormente tremare. Se mentre predico su Giuda mi preoccupo più dell'approvazione dell'uditorio che di partecipare all'immensa pena del Salvatore. Giuda aveva un attenuante che noi non abbiamo. Egli non sapeva chi era Gesù, lo credeva semplicemente un uomo giusto. Non sapeva che era figlio di Dio. Noi sì. Come ogni anno, nell'imminenza della Pasqua, ho voluto riascoltare la Passione secondo San Matteo di Bach. E c'è un dettaglio che ogni volta ha il potere di farmi trasalire. All'annuncio del tradimento di Giuda, tutti gli apostoli domandano a Gesù: sono forse io, Signore? Herr, bin ich es? Prima però di farci ascoltare la risposta di Cristo, annullando, e questo è un colpo di genio, annullando ogni distanza tra l'evento e la commemorazione, il compositore inserisce un corale che inizia così: sì, sono io il traditore. Io devo fare penitenza. Ich bin es, ich sollte büßen.
Come tutti i corali di quell'opera, esso esprime i sentimenti del popolo che ascolta. È un invito a fare anche noi la stessa confessione di peccato. Il Vangelo descrive la fine orrenda di Giuda. Giuda, che l'aveva tradito, vedendo che Gesù era stato condannato, si pentì e riportò i 30 sicli d'argento ai capi dei sacerdoti e agli anziani, dicendo: «Ho peccato consegnandovi sangue innocente». Ma essi dissero: «Che ci importa? Pensaci tu». Ed egli, buttati i sicli nel tempio, si allontanò e andò ad impiccarsi. Ma non diamo un giudizio affrettato. Gesù non ha mai abbandonato Giuda e nessuno sa dove è finito quando lui è caduto col cappio al collo, se nelle mani di Satana o in quelle di Dio. Chi può dire cosa è passato nella sua anima in quegli ultimi istanti? La parola amico con cui Gesù l'aveva salutato nel Getsemani non poteva non risuonare dentro di lui, come non poteva essergli davanti il suo sguardo. È vero sì, che parlando al padre dei suoi discepoli Gesù aveva detto di Giuda: nessuno di loro è andato perduto tranne il figlio della perdizione. Ma qui, come in tanti altri casi, Gesù parla nella prospettiva del tempo, non dell'eternità. Anche l'altra parola tremenda, detta di Giuda, meglio sarebbe per quell'uomo se non fosse nato, si spiega con l'enormità del fatto, senza pensare necessariamente al fallimento eterno. La Chiesa ci assicura che un uomo e una donna proclamati santi sono nella beatitudine eterna, ma di nessuno essa stessa sa che è certamente all'inferno. Dante Alighieri, che nella Divina Commedia colloca Giuda nel profondo dell'inferno, proprio lui narra della conversione all'ultimo istante di Manfredi, il figlio di Federico II, re di Sicilia, che tutti ritenevano dannato perché era morto scomunicato. Ferito a morte in battaglia, egli dice al poeta, nel Purgatorio, all'ultimo istante di vita si arrese piangendo a colui che volentier perdona. E dal Purgatorio manda sulla terra questo messaggio, incarica Dante di portare alla figlia e al resto del mondo questo messaggio che vale anche per noi. Orribil furon li peccati miei, ma la bontà infinita ha sì gran braccia che prende ciò che si rivolge a lei. Ecco a cosa deve spingerci la storia del nostro fratello Giuda, ad arrenderci a colui che volentier perdona, a gettarci anche noi tra le braccia aperte del crocifisso. La cosa più grande nella vicenda di Giuda non è il suo tradimento, è il modo con cui Gesù si comporta in risposta a questo tradimento. Egli sapeva bene cosa stava maturando nel cuore del suo discepolo, ma non lo espone. Vuole dargli la possibilità fino all'ultimo di tornare indietro, quasi lo protegge. Sa perché è venuto nell'orto, ma non rifiuta di dargli quel bacio o di accogliere il suo bacio e di chiamarlo amico. Come cercò il volto di Pietro Gesù, così forse ha cercato in una svolta del suo cammino verso il Calvario il volto di Giuda per dirgli tutto in uno sguardo. E quando Gesù dalla croce dice al Padre: Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno, certamente non esclude da questa preghiera il suo traditore Giuda. Cosa faremo noi, venerabili padri, fratelli e sorelle, in questo giorno così carico di storia, di emozione? Chi seguiremo?
Giuda o Pietro? Pietro ebbe rimorso, si pentì, ebbe rimorso di quello che aveva fatto, ma anche Giuda, abbiamo sentito, si pentì, tanto che gridò: ho tradito sangue innocente, e restituì i 30 denari. Dov'è allora la differenza? In una cosa sola. Pietro ebbe fiducia nella misericordia di Cristo, Giuda no. Più grande peccato di Giuda non fu aver tradito Gesù, ma aver dubitato della sua misericordia. Se lo abbiamo imitato chi più chi meno nel tradimento, non lo imitiamo in questa sua mancanza di fiducia nel perdono. Esiste un sacramento nel quale è possibile fare un'esperienza sicura della misericordia di Cristo, il sacramento della riconciliazione. Quanto è bello questo sacramento! È dolce sperimentare Gesù come Maestro, come Signore, ma ancora più dolce sperimentarlo come Redentore, come colui che ti tira fuori dal baratro, come fece con Pietro dalle acque, come colui che ti tocca, come fece con il lebbroso, e ti dice: lo voglio, sii mondato. La confessione ci permette di sperimentare su di noi quello che la Chiesa canterà fra 2 giorni nella veglia pasquale nell'Esultet. O felice colpa, o felix culpa, che ci hai meritato un tale Redentore. Gesù sa fare di tutte le colpe umane, non solo di quella di Adamo, una volta che ci siamo pentiti, delle felici colpe, delle colpe che non si ricordano più se non per l'esperienza di misericordia e di tenerezza divini di cui sono state l'occasione. Ho un augurio da fare in conclusione a me e a tutti voi, venerabili padri, fratelli e sorelle. Ed è che il mattino di Pasqua possiamo destarci al suono delle campane e sentire risuonare nel nostro cuore le parole di un grande convertito del nostro tempo, il drammaturgo e poeta Paul Claudel, che scrive: mio Dio, sono risuscitato e sono ancora con te. Dormivo ed ero steso come un morto nella notte. Hai detto sia la luce e io mi sono svegliato come si getta un grido. Padre mio che mi hai generato prima dell'aurora, eccomi alla tua presenza. Il mio cuore è libero e la bocca mondata, corpo e spirito sono a digiuno. Sono assolto di tutti i peccati che ho confessati uno ad uno. L'anello nuziale è al mio dito, il mio volto è pulito. Sono come un essere innocente nella grazia che tu mi hai concessa. Ecco, cosa può fare di noi una bella confessione pasquale.